Benvenuti a Dietro le Quinte, in questa puntata Schiaparelli Live con Nunzia Antonino, regia di Carlo Bruni per Terra Rossa Festival a cura di Arma Maxa. Terra Rossa, siamo qui con Nunzia Antonino che presenterà questa sera Schiaparelli Live. Allora raccontaci di questa icona della moda che ha inventato questo rosa shocking. Elsa Schiaparelli è una grandissima artista prima di tutto, non è solo una stilista, perché era un'artista, ha collaborato con Cocteau, con Dalì, i suoi vestiti sono stati costruiti da questi, con Christian Bérard, con questi grandi insomma artisti dell'arte pittorica e anche scultorea. E poi quello era un periodo molto frizzante, dove sono state create praticamente tantissime cose che poi la moda contemporanea ha utilizzato. Per esempio Moschino ha copiato tantissimo da Elsa Schiaparelli. Lei è italiana, pochi la conoscono, da pochissimi anni ha riaperto la sua maison a Place Vendôme a Parigi, chiusa da lei nel 1954, e quindi è andata un po' nel dimenticatoio rispetto a Chanel, però adesso sta riprendendo quota. Quando noi abbiamo immaginato, letto questo spettacolo, grazie anche a degli amici carissimi che avevano un atelier di moda e la amavano molto, l'abbiamo conosciuta, abbiamo preso il suo libro che si chiama Shocking Life, la sua autobiografia. Ci viene subito spontanea una domanda: ma nel vostro spettacolo ci sono anche le antagoniste, tipo per esempio Coco Chanel, cioè il punto di vista da chi non la digeriva all'epoca? Certo, c'è Coco Chanel soprattutto perché era proprio molto molto diversa da lei, quindi c'è un piccolo episodio che noi raccontiamo, poi chi verrà a vedere lo spettacolo lo conoscerà, proprio in cui Coco Chanel è a cena a casa sua e succede un piccolo incidente. Che cos'è che ti accomuna questo personaggio, invece che cos'è? È molto distante, per cui tu hai dovuto lavorare per entrarci. Era una ragazzina molto vivace, questo mi accomuna, nata in una famiglia di grandissimi intellettuali, questo no, che però aveva bisogno proprio di partire, di andare via, di lasciare casa, di lasciare Roma, di andare da un'altra parte e costruirsi una vita da sola. Ecco, questa è la cosa che mi accomuna di più, perché anch'io sono dovuta andare via e l'ho voluto con una grandissima forza, anche io in un periodo abbastanza difficile, poi negli anni così 70-80, per andare via di casa, lasciare casa, andare a Roma, studiare recitazione, fare l'attrice. Per lei è stato un po' così e quindi lei poi è partita, non è più tornata e si è costruita da sola questa sua fama. Tra il 1953 e il 1954 Elsa Schiaparelli, fra le più grandi stiliste di tutti i tempi, decide di concludere il proprio itinerario artistico e professionale pubblicando un'autobiografia che già nel titolo ne riassume l'intensità. Shocking Life, nata a Roma in una famiglia colta e ricca di talenti, protagonista fra le due guerre di quella rivoluzione del costume che avrebbe ispirato le generazioni future. Dopo aver vestito le più grandi icone del cinema, Elsa decide che quel nuovo mondo non la riguarda più e lo lascia ritirandosi a vita privata. E adesso parliamo della regia. E invece qual è stato il momento più difficile dello spettacolo da interpretare dal punto di vista emotivo? Ce ne sono tanti, questi momenti mi accomunano, no? Perché nella vita di noi donne ci sono tanti momenti appunto proprio dell'essere madri, del non esserlo, della difficoltà di coniugare lavoro e vita poi lavorativa, e per cui di questo anche si parla, non si parla soltanto di moda, si parla anche della vita privata di Elsa Schiaparelli, che è stata anche molto così movimentata. Questo è uno spettacolo che è nato in una formula molto più grande, con un altro attore che si chiama Marco Grossi, ha una struttura molto grande, con una gabbia girevole, perché la boutique di Elsa Schiaparelli aveva una gabbia per entrarci disegnata da Giacometti, ma ne abbiamo voluto fare una versione di racconto più intima, proprio per poterlo farlo girare in entrambi i modi, sia questa versione racconto, quindi che può girare ovunque, anche qui in questo festival Terra Rossa, dove appunto ci sono piccoli spazi e questo spettacolo può esserci. E poi c'è anche l'altro che quest'anno è stato
stato anche a Roma e ha avuto una bellissima accoglienza. Ma se fosse in platea, in prima fila, oggi Elsa Schiaparelli, che cosa ne penserebbe di questa versione, di questa immagine che avete fatto voi? Che cosa direbbe? Cosa criticherebbe? Non lo so, aspetta, non ho risposto prima alla tua domanda, adesso rispondo a questa. Insomma, Carlo Bruni è il regista di questo spettacolo e devo dire che in entrambi i casi ha lavorato insieme a noi attori, ma ha avuto intuizioni abbastanza geniali, pensando nel primo caso al manichino Pascal, e quindi nel primo caso c'è proprio un momento in cui noi la mettiamo in scena proprio quando lei decide di chiudere la maison, perché il teatro è questo, cioè bisogna trovare qualcosa, un dramma, altrimenti non importa niente a nessuno se le cose vanno sempre bene, e quindi insomma ha riscritto il testo anche nella versione appunto teatrale, che è stato scritto da Eleonora Mazzoni, e anche in questo caso abbiamo lavorato insieme. Si è occupato dello spazio scenico, delle luci e della regia, mi ha guidata insomma molto bene rispetto a questo. E se fosse in prima fila? Elsa Schiaparelli, Elsa Schiaparelli non lo so, però io immagino così che un po' di simpatia l'avrebbe verso di me per questo coraggio che ho avuto, sì, a metterla in scena. Era una donna coraggiosa, sì. Schiaparelli Life, il nostro lavoro, dichiara Carlo Bruni, predilige un'indagine emotiva sul distacco, tributo necessario ad ogni cambiamento, all'impossibile impresa di sintetizzare la vita di questa donna straordinaria. La vita di Elsa Schiaparelli, che negli anni 30 ha rivoluzionato il mondo della moda al punto da farla diventare un irraggiungibile punto di riferimento, è stata molto più di quello che i suoi stravaganti abiti possono descrivere. La sua è stata una filosofia del vestire, dell'arredare, del decorare, dell'abbellire, che ha abbracciato non solo la sua professione, ma ha tracciato tutto il suo arco vitale. E dopo questo esperimento tu hai raccontato molte donne, molti personaggi anche molto forti. Che cosa ti manca? Che cosa ti piacerebbe raccontare? Ho tantissime cose insomma belle che sono nella mia, diciamo, nei miei progetti. Per esempio una di queste è Annie Londonderry, che è una ciclista che ha girato il mondo a fine Ottocento, anche lei una donna che ha lasciato figli, marito per fare il giro del mondo proprio alla fine dell'Ottocento, quindi anche questo, io adoro la bicicletta, non possiedo un'automobile, vado sempre in bicicletta. Questa è un'altra donna, diciamo, li accomuna molto questo desiderio di autodeterminarsi, no? Di costruirsi la propria vita, e quindi questo è un altro progetto, ma adesso abbiamo fatto da poco in lettura, questi personaggi sono le modelle di Caravaggio, le 3 modelle di Caravaggio, 3 prostitute, con un testo scritto da Nicola Pedone, con musicisti, uno spettacolo molto grande, sempre con la regia di Carlo, e anche queste 3 personaggi che sono 3 prostitute, insomma sono molto interessanti da interpretare anche nei dialetti loro, che sono il toscano, il romano, e quindi c'è uno studio dietro molto approfondito, ma insomma forse si farà. Grazie mille per essere stata con noi, adesso un saluto al pubblico di Dietro le Quinte. Ciao, io vi invito ad andare a teatro, perché il teatro è una forma d'arte straordinaria, intanto fa incontrare le persone dal vivo, si ricrea una comunità e ci manca molto questo ricreare una comunità, è importante stare insieme, il teatro è anche rivoluzionario, per cui venite a teatro, andate a teatro, non solo a vedere me, ma andate a teatro, perché anche incontrate le persone che insieme a voi vedono qualcosa. Magari qualche volta non è bellissimo, altre volte è meraviglioso, però non perdete questa occasione di incontro tra esseri umani. Staccate il telefono per un po'. Teatro Piccini di Bari, siamo qui con il gruppo Abeliano che questa volta fa un omaggio a Vito Mauro Giovanni. Siamo qui con Vito Signorile, il regista di questo caffè antico. Allora, che cosa accade? E presentaci poi i protagonisti. Intanto c'è questo omaggio a Mauro Giovanni, il centenario della sua nascita, e poi Piccini che ancora riesce ad emozionarci. E poi per fortuna, non capita sempre di fare un allestimento importante con
con grandi scenografie, con musiche firmate, e poi con due protagonisti straordinari come la signora Lucia Zotti e il signor Totò Onnis. E parliamo allora di questa piazza, di questo caffè che è una società e racconta un pezzo di storia. Descrivetevi un po' i vostri personaggi. Rosina è una donna forte, molto amorevole, e come tante donne esprime tutto il suo amore appunto verso il genero, che non è neanche un figlio suo, però è diventato un figlio per lei dopo la morte della moglie, cioè figlia di Rosina, e quindi si sente proprio questa voglia di aiutare, di sostenere la famiglia, il nipote, il genero, se stessa, e soprattutto questo pilastro che è questo caffè, che è stata diciamo, la colonna portante dell'economia e del benessere della loro famiglia, e che purtroppo in questo periodo dell'anno, diciamo, la condizione sociale di quel momento sta in una grande crisi, quindi loro subiscono gli effetti anche di questa crisi generale che li porta a vivere con grandi stenti, con grandi difficoltà, affrontare ogni giorno i debiti, il modo di riuscire a pagare i debiti del bar, insomma, eccetera, eccetera. In tutto questo poi c'è la famiglia, l'affetto, il sentimento, e poi ci sono tutte le gag, perché ovviamente è un ambiente in cui poi ci si scontra anche, non soltanto ci si incontra, e quindi c'è sempre questo passaggio fra il serio e il faceto, che è il sale del teatro. E adesso chiediamo invece al protagonista maschile, allora innanzitutto com'è il tuo personaggio, però perché vedere oggi questo spettacolo, che cosa lascia? Sicuramente parla di un mondo che non c'è più e che quindi ha un valore di memoria, di mantenimento della memoria, anche se però è curioso pensare, almeno il mio pensiero costante, questo del continuo svuotamento delle intelligenze che avviene nel sud, no? Qua si parla di un figlio lontano che è stato mandato a studiare e sul quale sono riposte tutte le speranze di questo nucleo familiare, no? Dove c'è quindi un grande investimento su questo ragazzo che sta in una zona non meglio identificata, forse all'estero, forse in una città del nord, e tutto fa capo a lui, cioè tutte le speranze che sono di questa famiglia lo sono anche quasi del quartiere, degli amici di questa famiglia allargata, che di questo bar o di questo caffè, se vogliamo chiamarlo come nel testo, no? E quindi diciamo che questa cosa invece è attualissima, è ancora diciamo in atto questo sforzo di genitori, di parenti che cercano in qualche modo di affrancarsi, no? Quindi questo è un messaggio attuale. Invece poi il mantenimento del linguaggio è una memoria che noi piace conservare. Come si fa, e lo chiediamo al regista, come si fa a coniugare queste due situazioni nello stesso spettacolo, emozionando il pubblico, però creando una veridicità scenica? È uno dei misteri, meno misteri del teatro, funziona così, è bello perché è così. Questo dramma, questa notizia arriva nel momento in cui ci sono i misteri, c'è la settimana santa, quindi coincide anche una serie di cose che ti coinvolge in modo molto molto forte, però poi viene, tra l'altro è scritto bene il testo, no? Perché ci sono poi queste alternanze, per cui all'interno di una scena drammatica, quando gli dai una battuta che è proprio del sentimento popolare, che ti fa sorridere, no? Blocca immediatamente, ti fa fare questo salto. Insomma, lo spettacolo, tra l'altro, essendo, per quel che mi riguarda, ne ho fatto già altre edizioni, poi con Mauro Giovanni ci ho lavorato spesso, lui ha questo segreto nei testi, per cui noi li utilizziamo bene. E con questo è tutto. Per rivedere tutte le puntate www.dietrolequintetv.com, e per le vostre segnalazioni info@dietrolequintetv.com. Arrivederci alla prossima puntata.